Partita veramente molto importante, era troppo importante il risultato oggi, l'abbiamo vinta, quindi siamo molto felici. Ecco, quanto è importante aver usato tutta la testa in una settimana finalmente intera per preparare degnamente una partita. Tantissimo perché comunque hai tempo per poter ricaricare le batterie, non solo fisiche ma anche psicologiche, nervose. Quindi siamo stati diciamo, a fare una settimana quasi tipo, quasi completa. Adesso avremo 5 giorni prima della partita e vediamo quello che dobbiamo fare. Abbiamo una partita molto molto importante con l'Albissola e proprio per questo volevo veramente fare un appello al pubblico che riempiano lo stadio sabato perché abbiamo bisogno di loro, abbiamo bisogno tanto di loro in queste ultime partite perché l'Entella non è solo la squadra, non è solo Boscaglia o Nizzetto o i giocatori o i dirigenti, l'Entella è soprattutto il tifoso che viene, che ci sostiene perché è determinante per i giocatori quando vanno dentro al campo avere la tifoseria che spinge. Una partita che l'Entella ha giocato veramente con la testa dal primo all'ultimo minuto. Sì, è stata una partita che abbiamo giocato in maniera attenta. Sapevamo che comunque loro sarebbero partiti forte, è una squadra che fa fatica in casa e quindi abbiamo tenuto botta al primo tempo, poi il secondo tempo anche gli episodi ci hanno dato modo di svoltare la partita e abbiamo portato a casa il risultato a nostro favore. Soprattutto appunto nel momento più difficile, cioè subito lo svantaggio, non avete perso la testa, avete continuato a giocare con quella determinazione che va contraddistinto nel primo tempo. Sì, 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 è stata un'occasione un po' particolare quella dello svantaggio nostro, però siamo stati bravi dal campo, abbiamo cercato di tenere la calma, quella era la cosa fondamentale per ribaltare il risultato e così è stato, per fortuna abbiamo portato a casa i 3 punti che erano fondamentali, adesso pensiamo alla partita di sabato che è imminente.